tutti e bene agattados a questa a tobiu no con storias. Hoy cercamos de gestionare de libros e lo facimos con sa competenza e sa passione de Gistranza Leo e Cinzia Tuveri. Grazie a Cinzia per essere noi con noi. Grazie a vosaltres per avermi invitato. Cinzia trivaglia da in bibliotecas, tenere un contatto di evo con sos libros, con su mondo sos libros e finza con chiedere sa passione per sos libros. Lo fa in Paris Arbiddas, l'ha fatto in Collinas, in nostra mazza come in Serramanna, mi pare. Sì. E in plus scrive, stiamo a questionare tutte queste cose parisaissa. E Cinzia, innanti entrare in questione dei sotriballi e delle passioni tue che sono più di una. Cerchiamo un vago di ieri e di presentare. Chi è Cinzia Tuveri? Questa è una pregunta che non tiene una risposta che è né facile né definitiva. Questa che si contai in pago vuedo, cercare di rispettare perché dove scrivo in tempo di un'intervista come te, questa non è facile. Mi è intacconca i versi di una poesia che ho pubblicato in due social, un contatto cosa mio. Ed è non da conoscia, è una poesia che è diventata poi importante per me, questa che quando da Puglia non ho afferrato, ma mancanta un po' di fuedus. Dunque fui sempre in contatto con due Piccioccheddo che ha fatto Suffizio Lingua Sarda in forro anche a Traballà e di ha domandato una portata del senso però, non letterali. E questa fu stata a conferma che questa poesia che è il mistero del Raimundo Piras mi toccava di accanto. E a un certo punto i versi sono arantaici, non certo si conoscono a tutti ed io non conosco manco a me. E questa è una poesia che questiona della vita, della morte e del suo tempo che si è donato di passare e dunque del suo valore che non si è donato a questo tempo e su valori si donano queste cose che facevo. Dunque io più che di noi chi sei prefero sempre a fare, perché in su che faccio pongio le cose in cui credo e i valori si devo. Quindi ti posso rispondere di aici, se su chi sei e su chi faccio. E te va che puoi stare sempre in questo conzadello. Traballo in biblioteca, sono una bibliotecaria, sono nasce in Sant'Engio e vivo in Marmida in Luna Matrona, questa è la vita cosa mia. Sono pesata in cui, sono sempre stata in cui e traballo in questo territorio che mi è caro meda. Questa passione per i libros e per la lingua sarda è sempre andata, sono sempre andata con sa mano con sattera o sono andata una a un'ala una a un'altra e si sono attoviate? No, c'è stati sempre, perché già di Picciocchedda quando andavo a scuola mi piaceva a me da ponere il romanzo su de Grazia Deledda, poi ho fatto questa tesina su dei personaggi femminili di alcuni romanzi. In domo è sempre poi da usardo. Benjo di una famiglia che è numerosa a me, da seos, l'ultima dei figli. Deo che mi casti a Palasa e che mi casti in Antisi manco 4 generazioni che sono entrate in contatto con me. Ho avuto questa fortuna di conoscere una iaia che questionava con me fetti in sardo. Babbo con mamma invece appartenenti già a un'altra generazione, perché babbo fu del su 31, mamma è del su 39 e appartiene a questa generazione che anche più per forza imparai a scrivere e dai in italiano in scuola e dunque già con nostro figlio anticristianao a due lingue. E poi c'è l'ultima generazione, sta nuova, dei nipoti che si spera che possa imparare a leggere e a scrivere in sardo come in scuola. Questa esperienza che viene di bibliotecaria, come è esposta a Zagappa, a Morgai,
posa lingua sarda si la ponimos si cercamos de iere come te sa generazione nostra spicciocchedor de oe i teischini della lingua nostra, l'imperana, l'usano in domo, o tocca de prestare attenzione che forse si mus perdine da qualche cosa. E tu e te iese? Deu non di biu meda sa picciocchedus chi fuedat a meda in sardo du su biu ca chistionata fruschedotto in italiano. De sicuru pagus funt capassus de lu scriri con s'ortografia corretta. Duncas cussu serviziu chi ci fut de pagannos me bibliotecas, secondo me fut unu serviziu de importu, s'uffiziu de lingua sarda. È vero ca chi non fai cursus sa gente non s'accostat a sa lingua, no? Duncas non ti domandat una correzione o un romanzo che est scritto in lingua sarda po du ligi, poita ca fai su stesso traballu de ligi in una lingua straniera, già est aici. Dunque iat a servire una politica che possa potenziare un servizio di questo tipo nei vidas amicitaris in ogni luogo. Tu Arnadu, sei stata pesata in sardo e in italiano in domo, questa è la cosa più umana, più bella che un babbo e una mamma possono fare per i loro figli, per non perdere non solo una lingua, ma la regina nostra. Sura e questa cosa, secondo me, è un'altra regionata da fare. Chi è? Quanto siamo capaci noi, più umani, di donare passione a sospizzino sposa lingua sarda. E te potremmo fare. Io penso che in una biblioteca si possono fare, si fettano per queste cose. In esperienza che teni tu, e te si può fare, e te si è fatto, e ti arbitro. Noi organizzato qualunque laboratorio, però la verità è che noi pure manca di competenze, fai un lavoro come ti si aspetta. Dunque è adesso interessante accedere a qualunque corso che sia di queste competenze. Ci causa di fare qualunque cosa, che noi non seriamo corso perché non è questo corso, mancai seriamo sul laboratorio, dunque ci causa di andare colli contigeddus, canzoneddas, e ci causa in su pago che potevo fare de trasmetti pure. Teneus un pochetto di libri che sono scritti in sardo, ci da pagos, andiamo a polli de prusu, meda, e poi tutte le età, perché mancai questa richiesta di un pipiedo di questa scuola di infanzia e questa richiesta di un piccioccheddo per un anno pure, dunque iat a servire più libri e più varietà, come pubblico pure. Un orso troppo gentile. Matteo, l'orso polare, si sveglia durante la notte. Scopre che il pezzo di ghiaccio dove stava dormendo si è staccato dalla banchisa e viaggia sul mare. Beh, arriverò pure da qualche parte, si dice l'orso. La sua isola si allontana sempre più. Ma Matteo non si preoccupa. Ora basta sporgersi dal ghiaccio per catturare un sacco di pesci. Sognavo proprio un po' di tranquillità, pensa l'orso contento. Questa passione è questa desor libero. Come te nascita? Tenia e tengo un'amica, compaesana cosa mia, e sazia traballata come bibliotecaria in Luna Matrona. Dunque, io sono entrata a sa prima volta in biblioteca che tenia 5-6 anni. La biblioteca fu in suo comune Becciu, piccola, però io mi ricordo che per me fu di commentare un mondo che si... Fimmanna, posso solo di una piscina. Sì. E non ti sei vestita pruso, e poi lui traballo pure. E questa è un'altra questione che mi dia piacere a un pago perché non è regionata, abito chi pure enzo da una idda. E te che narre a tenere una biblioteca, un servizio di biblioteca in una idda. Deo, posso che penso deo, posso sensibilità di chi pensa, scommente
su dottore, scommente questo servizio pubblico essenziale, come designare in lingua italiana. Tu hai in esperienza che tienes tribalesi sarvidas. E te ies in questo mondo che entra dai bessi dalla biblioteca? Ma forse potessi da importo a questionare non del suo servizio di una vita scetti, perché su chi puoi donare una biblioteca come di questa de Foro o di Conodramazza o di una matrona di Sabida mia o di una città non cambia, perché il suo servizio è sempre questo. Però la forza delle biblioteche del suo territorio anche a Bivudeo è questa di essere stata piazzata in un assozio sul sistema bibliotecario che è territoriale ed è del suo territorio di San Marmida e sti nasce quando si nasce a Deo manco in mesi anni 80 e è ancora bio e è cresce un meda questa che noi è formato già di 20 bibliotecas e dunque su dicio è sempre iberusu, narra sempre sa verità, l'unione fa la forza, io sta ici. Su chi poi donai un sistema bibliotecario e su chi poi donai un servizio bibliotecario in una vita a sova, non tem la stessa forza. Però calivuntis caratteristica di tutte le bibliotecas, quindi sul ruolo che questa adenti in una vita ma in una città di pura non cambia da questa cosa, che è questo di essere il luogo di attovio, perché mi capita oggi pure di incontrare persone che hanno una idea della biblioteca che è già simile ad una stanza con libri a intro, ma non è sta ici. E tutta sa muda con non è sta ici. Non è sta ici, perché le biblioteche sono funti biasa e funti biasa perché due agenti. Organizzados presentadas, laboratórios, attovios e bibliotecas funtibias per due gente. E un'altra cosa importante è sul fatto che funti luogo di democrazia. Perché ogni persona in questa biblioteca può soddisfare un bisogno di conoscenza e chi uno conosce porta da spirito critico poi di esercitare il suo diritto di essere in democrazia e dunque sul ruolo di biblioteca è questo. Di essere un cittadino, una cittadina che ischi di che certe cose si possono fare, commenti si possono fare. A ragionare, a giocare delle cose. Sì. State sempre in questo conto, come ti funziona sul sistema bibliotecario? Tu hai questionato proprio di questa forma differente che attento, che questo associo di biblioteca si può narrare. Poi testi importanti, l'arginato, ma te dona da gente in pruso di una biblioteca vetti. Beh, intanto chi poteva questionare i scetti del numero, poi che la biblioteca del Foro è di un patrimonio che è pago pruso di 10.000 libri, o la biblioteca dell'una matrona che è già 20.000, che noi andiamo a moltiplicare questo numero per 20, si va già una idea del suo patrimonio che è a disposizione della cittadinanza, delle persone che vivono in Marmida. Però è un'altra cosa pure che è su servizio di prestito interbibliotecario. Quando questiono questi picciochetti, faccio sempre questo esempio. Chi lui arriva a scuola e ti manca l'acqua pinna e ti vai in scrisi, no, da domanda a suo compagno. E in biblioteca si avanti la stessa cosa, chi vedi un utente e ci mira un libro che devo in questa biblioteca non tengo la possibilità di gastiare, di controllare e di domandare a altre 20 bibliotecche e dunque questa persona agatta sul libro che ci kendi direttamente in questa biblioteca del suo comune cosa sua. Noi in 2 anni movimentiamo fra i 12.000 e i 15.000 libri che non è pago. Sotto il rosso tetto di una vecchia casetta dorme accoccolato Guido il Ghiro.
Sopra un letto di morbide foglie ronfa e sbuffa per tutto l'inverno. Sarbidar nostras sono vivaras. Noi amos gente chi legge meda, chi chiede di schire e sono piscinos e piscinas e gente più urbana. Come mi viene da ti dimandare una cosa, ma qualche persona, qualche situazione che viene da conca, che ha fatto piacere a me da bere o modernare una persona che si sta così alla sua biblioteca, che ha domandato una cosa che ha tenuto soddisfazione. Esempio su Cindameda, questa che mi racconto sempre uno zio che poi mi ha telefonato e mi ha detto signorina mi vuoi di rinnovare sul libro, perché da Pulligio, però diavoli torrai a Ligi quanta rotta e dunque questo per noi è un esempio, sa gente che di seria o sa gente che ti fa un complimento, perché da si consiglia un libro o perché si da sagattau, si va a arrivare da un'altra biblioteca è pure un piacere, ma noi siamo in cui pure chi uno è in difficoltà, mi capita da certe volte che una mamma che ha bisogno di un aiuto per controllare, tanto sul registro elettronico, sai, impari, si dubbi Deus, c'è caso di comprendere come ti funziona, e alla fine questa gente entra in relazioni personali pure e è un piacere. In sa biblioteca si fa un montone di cose, si legge, si attopia, si gente, ma qualche progetto che ha fatto per la biblioteca, che ti ha dato soddisfazione, che ha visto che è servito più di altro forse, e non pensai a. De sicuro è sul lavoro che faccio con le scuole. È vero che punti si rendi, ma la vita la scuola non è pruso. Però devo dire che io tento sempre questa volta aperta e scarangiata dei maestri, dei maestras e dei professori, sempre una mano dentro per collaborare con questa biblioteca. Ogni anno faccio un calendario di attività, dove sono invitato a sapere. E questa è un'opportunità per noi e per spicciocare pure. Facciamo attività che punti di approfondimento mancare di materie che punti facendo in scuola in questo momento, però è pure un'opportunità di da spicciocare su chi entra in biblioteca questa prima volta non punti neanche iscritti, dunque lo iscriviamo. E questa è sicuramente i nostri punti biblioteca a scafale aperto in Narada. E a questo piace andare a forrocare, a bere, e questa occasione quando portare a domo un libro, tornanta, quando torrai, insomma, e noi si spero è che dice verità e donare vita a uno circolo che sia virtuoso e di trasformare in questo giudizio su lettori forti, dunque a chi legge anche era di appetito e si canta finché saccando punti in mano. E tutto questo passa da posta scuola. Questa è un'altra cosa che mi piace affrontare, un'altra questione. Sul libro della biblioteca, come arrivano sul libro, come lo separate e come fa con una biblioteca a andare avanti a seguire vinza sul gusto esa gente magari dimanda altro libro differente da una satiro o casa generazione infatti a tenere altri interessi. Intanto quando tu traballas po tempo su meda a introdurre una comunità e conosci questa gente, imparas a conoscere pure ita di dispragi da leggi e dunque questa è già un'indicazione. Poi dovresti sicuramente in ogni biblioteca dare una specializzazione a introdurre sul sistema bibliotecario per noi in foro teniamo come specializzazione in scienze naturali, dunque una parte dei acquisti andata in questa direzione.
E poi considera sta desiderata, si seria da ici, punti i suggerimenti sugli ingredienti di questa gente che frequenta questa biblioteca e ci casa de castiai sa sedati pure, perché dove puoi sprumare su saggistica, romanzi, albi illustrati, insomma, perché di tutto. Questo di sicuro un progetto che mi ha fatto piacere da scoprire appena incarreravo a fare questo lavoro, che non mi ricordo mai fu su 2014 e furono due progetti nati per leggere e nati per la musica. Sa Regia di Sardegna dos Arricidi e io appena incarreravo a fare questo lavoro, dunque su chi impara quando studia non sempre è sufficiente per fare bene il lavoro e tenia bisogno di mi confrontare, di altra gente che va dallo stesso lavoro cosa mio e che magari tenia esperienza per un anno pure. Dunque, fu bessita questa seriale dal Centro Regionale Documentazione Biblioteche Ragazzi, del Castedo e della Biblioteca Ragazzi, organizzata a Tovio de Nati per Leggere. E io mi fu iscritta, in cui pure questa esperienza non fu stata poi fatti professionali, ma fu stata pure una bella esperienza personale perché ho conosciuto gente come Antonella Pinna, Francesca Succu, Eveliso Bino e altre colleghe che insomma funti passati anni su me si intendevano ancora, quindi una bella cosa. E funti gente che un pochetto funti come me, battaglia adesso che dipinti battallai, però fainti. Dunque, castiendidas e ascoltendidas a imparare un meda. Nati per leggere è un progetto che si differenzia da me da un altro normale progetto di promozione della leggitura. Perché sul libro e le storie funti uno strumento per infotiare la relazione fra manus e pittios, dunque è una cosa un pochettino diversa. Questi attovi si bidiano ogni 2 scidas, più manco, de Capodanni fino a Dognasanti e del suo progetto però non fa intimati scetti bibliotecari, su questa graduati educatori, pediatras, esperti su de musica, libraios. Un bel gruppo. Sì, varie caumeda, ed ognuno porta a intro sati sua e su chi conosci e su chi ci vai e su mestieri su. Stando incontro dei riguardi su dei podie in questa biblioteca, siamo speriamo bessinde da questo Covid. Quanto ha cambiato su Covid, su tribaglio dubito che questa biblioteca è un luogo di relata, di attobios e credo che abbia una biblioteca boida o si schimentare la conca può cercare una maniera di mandare avanti le attività della biblioteca, non essendo bizzente, si è stata una bella manna. Certo che questi stati aici non fiamo neanche pronti, non riusciamo che altre colleghe abbiano pronte, però noi non fiamo pronti. Ci siamo approntati all'estero però, perché sono gente che
che insomma, si torna a ripigliare all'estero. Però il problema è che mancai me da collega non tenivano una connessione abbastanza bella, devo dire, tantissimo collegamento in diretta o che nessuna non tenia da webcam. A Savini ci siamo arrannesci a organizzare e fare letture e ho cercato di votare tutti gli strumenti che teniamo a disposizione in questo momento e a bella bella devo approntare altro. Dunque ho fatto leggitura, c'è stato un periodo in cui fundi stati sospeso su diritto d'autore puro, in modo da si può permettere di fare leggitura pubblica e di poi caricare in su social, in Facebook, con questa promittenza di tornare a avvocare spacciare questo tempo. L'Unione del Comune di questa marmita ha fatto un'altra cosa bella pure, perché ha attivato una convenzione con Media Library Online, dunque ho posto a disposizione di questa gente un montone di giornali che diventa insomma, a disposizione di tutti. E questo conto narra di una pippia che si seria da Potenzia, che è ammacchiata di intendi contos e che leggi di meda, ma prosche tu di bragidi a intendi scontos che di narra da sazia. In sostadiari, quando si sezziti in secca, applicare questa frescura prima di andare a si croccare. Tu te ne sei la passione per il libro, ma Vinza puoi scrivere. Hai scritto Vinza da pago un conto in sardo. S'ammatta des desigios a intro del suo libro Figli dell'isola, contro de Sardegna. Come te nasci da questa idea? E contaci un vago di queste esperienze. Scrivo sempre a partire da cose o che vivo o che vivo. S'ammatta dei desigios ad apparire una cosa un po' stravanata, ma esiste di vera. È un conto un po' pippioso, perché quando scrivo non scio, mi vedi di scrivo, poi spitticchereggio, però penso che su scrivo possa essere ligio con piacere dei manno puro. Fui andata a un'esposizione in Turri, dei Stulipanos, e a Sincarrero de su giro due fudi questa mattigella de ovia. Accanto un banchetto, folloso e una e fianta questa mattigella via da prena di questo biglietto e c'era due fudi uno cartello, la pianta dei desideri. E dunque mi fui accostata a leggi con uno perché fui troppo curiosa. E uno mi ha da colpito in particolare, tant'è che dopo tornavo poi esattamente come da Pulligio in suo conto e narrata di Aici. E spero che G, due vudis iniziali vetti, quindi non scideuso chi esti omio o femmina, non scideuso, e spero che G sani dall'estero. Mancai si vede si sposo. Dopo bio uno conto. Poi è vero che questo conto che ha scritto Deo questiona di altre cose, però sa scintilla di si scindita nel vestito dai due e si adattato dai due l'ispirazione. Sì. Tu hai nel finza già un usito poi studiato un lago caro dottor Sachs e come te mai questo numero e poi te arbitro che tenendo questo sito poteva soddisfare le esigenze, le disigi umane. Questa storia è lunga, cerco di essere, da incursare un pochetto. E nasce come luogo di scrittura curativa. E poi è diventato altro, perché è diventato un laboratorio di leggitura e di scrittura. Appunto, un anno fa di un incidente, mi sono burriata con questa macchina, per fortuna non mi fu in gotta a meda, però ho provato uno scante ora a intro di questa macchina. E questo fu una cosa che mi ha cambiato un po' questa prospettiva. Mi ha reso che dopo questo episodio, che è capitata a Savini dell'anno,
io dentro ho bisogno di andare un po' più savello, di mi dovrei accentrare e di toccare la terra qui si trova descrappita, e dunque appunto carrerò a camminare. Camminare e quindi tornare a domo, i suoi che mi niente, due notti in due d'acquino. Dunque questa cosa è in carriera da Ici. Calincuni mesi dopo, in verano, fu di Bessiu un bando dell'Università di Nugoro a Verrianta una scuola di leggitura e di scrittura. Io ho presentato domanda, ho fatto il suo colloquio e mi identificavo. Suo professore che dirige questa scuola, che è Massimo Onofri, gli ha chiesto di un libro. Ed io posso trovare che faccio, non riuscivo, perché mi piace il libro, su ogni libro è sempre un ponte che mi porta a un altro libro, a un'altra storia, a un'altra cosa. Questo libro fu di Viandanza di Luigi Nacci, Il cammino come educazione sentimentale, quindi tutto tornata a su che io fui già facendo. Di formazione professionale, ma ho fatto una bibliografia a pizzo su questa tematica. Questa bibliografia è finita in suo sito, sa scuola si impara a fare recensioni, dunque a leggere i libri in un certo modo e a dare conto. Quando posso, quando tengo un po' di tempo, ci carrio le recensioni, ci carriamo ischideo, serio passeggiate ed esercizi di riflessione, 2 punti di fotografia, perché a me mi è piccata questa cosa della fotografia pure, perché devo scrivo per immagini, questo è un po' su che penso della scrittura che faccio. Però non sei una che scrive a comando, sei una che scrive quando è su 20, a volte sono 20, le illustrazioni, questa fotografia è una forma di comunicazione che mi permette di comunicare con se vuoi. Dunque, in suo sito tutta questa cosa, su che faccio, su attovio, su qualunque articolo che scrivo all'Acanas, se lo devo. Cinzia, io ti do grazie per questa passione, questa pazienza, questa competenza e spero che tornes a trovare con noi a questione di libros, di biblioteca, di un mondo bello che dà passione e che dà alla gente la possibilità soprattutto di iscrivere e di essere cittadini e cittadine armensi. Grazie. Grazie a voi.